Bene ragazzi, senza ulteriori intuci, Coppa della Gemma Verde! Siamo a ramare gli sgoccioli e Coppa e Gemma sarebbero l'unica vera ultima sfida, perché... La sfida finale di Oxide a me non ha dato mai problemi, sinceramente, anzi mi sembrava anche più di peggio della prima sfida, quindi... Le Coppa e Gemma sono l'ultima difficoltà sclerosa, proprio. Nella Coppa Gemma Verde faremo le quattro piste verdi e iniziamo a confiarle di... Poi ci saranno Barco Coco, Marco Polare e infine Rocca Cortex, guardate come sono agguerribili ragazzi, non ci lasciano un secondo, in pace. Vabbè, fortuna il gioco mi ha dato un acquaco e ora forse ci distanziamo per bene, almeno il primo posto della prima pista sarà giudicato, speriamo. No, Coco è ancora qui a rompere le palle, ma non è possibile. Ah, eccoci, ora pure il missile, ma sempre i missili io mi devo beccare. Poi, se metto il missile all'avversario rimane sempre in testa, ti metti il missile in testa e da primo divertitutto. Ma come fa a stare sempre davanti, cazzo, io taglio le cubbe, uso il turbo o niente e rimane sempre davanti. Lui invece neanche gli fanno tutto, sì, beh, ho visto la fine, ma neanche una nuova vera palla con queste idee. Non so, sinceramente. Giro finale e siamo sempre qua, madonna, oh, questi tre che mi stanno sempre davanti. Non li ho peccati, sicuro ho peccati qua. Madonna, ma come fa a essere sempre qui alle calcagna? Cioè, tu lo fai il possibile per distanziarsi? Madonna, dai, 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 il primo posto è nostro, il primo posto è nostro, il primo posto è nostro per tanta fatica, ma il primo posto è nostro. Ero. Vai, nove punti. Stavolta Timnie Tiger ci romperà il cazzo, ecco loco. I secondi, i terzi che arrivano in queste posizioni nella prima pista poi vi romperanno per il resto delle altre tre, oramai ve l'avevo detto, ragazzi. Così. Vai, va, allora, cosa? Vista che odio e tutto questo regalamento è proprio crescio e tutti gli fanno un po' Allora sono a due ritmi, guardo anche le coppie E' un po' come si metti la fia Ecco, vedete che in Italia è subito a rompere E mi prende pure le casse con gli oggetti Quale elettorale Il missile, no? No, che è successo, no? Grandioso, non abbiamo atterrato e non sappiamo che abbiamo sparato il missile Oh, tre missili Questi ora mi conto No, abbiamo pure Oranze Cerchiamo di rompere le pari, almeno sulla minimappa Al suo puntino che è vicinissimo a questo Anche a te Ok ragazzi, ci stiamo distanziando abbastanza bene Quindi continuiamo così Continuiamo così Quindi I punti di tagliare sempre secondo Vedo, eh Le morde un attimo, lo so duro Le continuiamo a tagliare il pronto possibile Secondo Ah, vabbè Sì, sono distante Vedo là i puntini sulla minimappa Sono abbastanza distanti da me Vai Quindi Primo posto Anche il parco dopo Vai 9 punti pure E qua ci mettiamo Non so ragazzi Se ce la facciamo in tempo A stare nei 15 minuti Perché le ultime due piste sono Valico, Polare e Rocca, Cortex Due pistole lunghe Vediamo un po' Facciamo Quando raggiungiamo un certo limite di tempo Io interrompo il video Maledetto YouTube Perché mi devi fare questo? Spezzare la coppa Gemma in questo modo è brutto Perfini Tiger ancora a portarlo Per i maroni Ricordate qui ragazzi Oh ma che Sono pilati nella strada proprio Eh, prima pura No cazzo no Cura la foca adesso No, ma io pure le coppe Gemma non le sopporto Sono tra le più Sono sempre quinto Nonostante il fai di tutta la strada La primotività che è prestata Proprio colui che non dovrebbe arrivare primo Si piazza prima o si distanzia Vai Allora sono secondo Dov'è Pura? E ancora la faccia Allora che ci monta qui la vaschera dura più al minuto Viva la rossa Ci mancava poco e la poca mi tagliasse ancora una volta la serata Lasciamo la litro proprio sul campo giù Ecco la presa Stupida No, e ti luogo però Dai che cazzo Non è mica giusto cazzo Non è mica giusto cazzo È la poca sempre Non è tra le palle Ma mica giusto così però Dio Ogni volta è sempre Eh, continui primo Come se non bastasse Un'altra volta Madonna Ma non è possibile Farlo in genere E' la seconda Pura E' la posso ritorna prima o per l'ennesima volta No, no, no Vuoi che arrivassi il primo Arriba sempre prima invece Guarda che ho tutta la poca Non frega Vai, mi silenzio 12 punti Ci mancava poco Mi sono lasciato affiare l'appetitore Niente, pelle Guarda che cazzo Guarda che cazzo Dizia ragazzi Diciamo le prime tre piste Sì, non mi ci sta Rocca Corta Espresso Per i cili di Rocca Corta Non mi ci sta Basta Scorcia della presa E anche stavolta Ci giudichiamo Un bel primo posto Eh, guarda che c'è Non mi sta Vai, vai se non si Non mi sta Gara Vai Perfetto ragazzi Eh, no Non mi ci No, forse mi ci sta Rocca Corta Vogliamo provare Vediamo un po' No, no, no Di solito mi ci vuole Quattro minuti No, no Non mi ci sta Ragazzi Mi dispiace Ma avete detto L'inter di Youtube Che me l'ha rimesso Non possiamo fare Una coppa gemma In un solo video Quindi Ci rivediamo Alla prossima Con l'ultima pizza Di coppa gemma verde Ciao ciao Ciao